La maschera più famosa del cinema. Un piccolo ricordo del Messico. Credi che rubare un cavallo e sgraffiare un muro ti rende degno di portare quella maschera? Zorro! La leggenda è tornata! La maschera di Zorro. La maschera di Zorro. Un'altra maschera di Zorro. Un'altra maschera di Zorro. Grazie a tutti.